ok a posto ma posso siamo tornati di tornare su questa avventura su questa avventura diciamo un po così gioco bellissimo gioco ma stupenda bello lo finisco l'ho comprato quindi lo finisco lo finisco la sigla non va perché ovviamente stream deck ci aiuta ci vuole tanto bene la mandiamo in manuale vai continuiamo teniamo sta splendida avventura nel mondo dei criminali ok il tuo territorio è stato attaccato però dice servono almeno cinque soldati in esercito quindi si è capito coniglietto pressionaggi improponibili raccogli il 90 per cento tutto il bottino wow dove sta il la ok blocca pannello sblocca pannello sblocca pannello ma sta subito a sparare scoprestiti che è non si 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 se wow come on come on get back I'm increase the speed setting on the drill authorities are approaching your location cops are near ok ok Sì, non lo so, non lo so. No, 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 no. Time to push back. Entry team pullback. Area is still hot. We have a break. Finish up. Hell yeah! In! Let's move! What are we waiting for? Boom baby! Crushed it! Eh, l'obiettivo azionale è fallito. Ce ne faremo una ragione. All right. Hey boss. ... ... aumentiamo la squadra andiamo sui 40 sto divertendo ma ce l'abbiamo vai 33 35 36 ascia nomi bellissimi randomici cos'è Einstein Einstein Pandora trisma basta così paghiamo paghiamo queste non si possono fare non ho capito perché servono almeno 5 soldati e non ci stanno bella consumati tutti allora andiamo fino a giornata e chi se ne frega giorno 11 continuiamo vediamo perderemo se ce lo garantisce Kim Basinger chi siamo noi prendiamo il territorio con pochi soldati vediamo se ce la facciamo lo stesso questo ma la carne di vicino è una un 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 Make the field run ready Dig in and fight like hell Endzone dance Yeah Way to be team We put a fucking foot up their ass Fucking joking More of them Victoria Hell of a goddamn game Take the showers y'all What's going on? Spadito Ano Eccoti Ok. This town is ours. These pussy couldn't bust a fucking grape in a fruit fight. Let's show them where they're fucking with you. Who the fuck's in charge here, huh? I thought you guys were supposed to be professionals. I'm just taking what's already mine. Vai, continua. La musichetta? Tamma mia. La musichetta? La musichetta? Fermento? We smash them fast and hard, baby. A dragon and his pussy sickos. Attack offense. Fierce and fucking fast. Here comes our cat. Best chance to fight like hell. Yeah. And that's game. We are winners, man. And that's what it's all about. Who's the losers? Huh? They is. Who's the bruisers? We is. TOTAL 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 You lost it and we got it. Fuck you. The Chico's aka Yellow's Pussies. They're on the move. Damn man, I need a breather. That's just great. More of these shitloaders. Their team is toast. Turf's defended, now let's fly to hell the fuck out of there. You teach the other crew not to fuck with me and my team. We are in blue. We have this other territory. It's impossible. Continuiamo questa disperata impresa di questo gioco bellissimo. Fucked. This turf's out. Dumbass fucking riders. They're moving up. They're moving up. Hold on. They're getting stuck. That's your backup? Hahaha. You boys better start praying. In zone dance. Yeah! Way to be team. We put a fucking foot up their ass. I'm sorry fucking sacks and shit. Can't fuck with our crew. Period. いた. Don't you? Grazie a tutti. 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 No god damn city will be mine. Mmm... Game time, baby! We will stop the truck by smashing it with our own. And to that, it is up to you. Secure the cache and move out. Time to make a chili. Time to make a chili. Get moving, team. Cash can burn if we aren't on it. Officers, en route to your location. You need to pick up the pace. The authorities are inbound. We'll be through in a little bit here. We'll be through in a little bit here. Ah, stay on it. Stay! Watch the bus saw camera. Do not let it overheat again. Officers inbound. Gotcha! Got you! Getting ready for the cops! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Watch the buss all carefully. Do not let it overheat again. What's the part in the magazine? Magello, Magello, let's go. Oh, yes, yes, yes. Go, go, go. Ah, no, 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 no. Quasi, quasi. Another one, another one. The bullets are really flying! Take more care in the future. The buzzsaw has overheated. Beware, incoming specialist vehicle. Sounds like a very cool vat. Pretty good time, eh? The buzzsaw has completed its cutting. It's open! They're called in swat. The more the merrier! Get the fuckin' bags packed! Fuckin' cover me! A hard push, and you will have breathing. Wow. We've reached the limit. So prosperous. See? This is the problem with so many guns. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. We are clear. You are clear for now. Keep going. Everyone be good. Take a breath. That alarm will break the cops with it. You have a SWAT chopper inbound. Always a copter! Halfway loaded. Half the bags are in. That makes half to go. Entry team ready. Public area access. I'm gonna do this. We got an air. Go. Ah! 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 Entry team in position. 10-20. Number 7. Let's get everyone ready. Ah! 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 Sì Ultimo sforzo, vai! Via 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 via! F*** yeah, that's it! Non si capisce che stiamo vincendo meno ancora Si continua, obiettivi nuovi Siamo pronti in questo bambino, o cosa? La Missa Olga ha ancora arrivato in Rock A Harbour La ragazza e io sono pronti Wow, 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 wow Wow, wow, wow You're going on board? No, no, no I'm managing this sexy distraction After which, our combat team boards from the aft And liberates the powder Oh, well maybe I ride shotgun on this one Know what, Casey? You jump right in You want it, you got it! Let's hit it! No pixel No pixel Tension Boy In the анные finiremo mai Sì, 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 sì. eccomi ci arriviamo lì e se non si muovono ma se ne vanno non sembra non sembra si è come scendolo qua? ahia e vabbè va a fanculo però bye bye ciao ma che non salta un'altra parte? Finally, on the pier side. Go, make your way to the end of the pier. Hitting a reload. We're on. Vessels ours. Now we work. Search the entire boat. Shit. Stairs. Fuckers cramped. Hey, hustle up. Hey, yo. We got cold. We need it all. See them. Targeting guard. Momia. A hard push and you will have breathing. Yeah, mother fuck. Okay then. No. Non sta nelle statue Vai, basta a quest'altro Vado a controllare tutte Oh shit, oh fuck Yes You have an opportunity to make them pull back Reloading now You fuck with me, you're fucking with the best Whoa They're hiding Whoa Holy hell, that was insane Boh Sto girando Pure No sta qua, abbiamo già Come cazzo si scende Non se non salgo Qua Qua Entra in first floor Oh Oh That alarm fixin' to bring some company Entry team going downward Roger that, move downstairs Colts here Excellent, get that and look for more Time to leave Do not risk taking fire Good We have cocaine Enough to mess with Khan's business Let's hit it Time to push back Time to push back Via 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 che chingada fu! Eyes up, chopper full of SWAT on the way. SWAT vehicle has arrived. Quickly, load the coke and move. Boss is down! Assist him immediately. That is priority. VAMONOS! Declat, chingado! Oh, porca miseria! Possiamo andare adesso? No, niente! Perché? Perché ci manca? Eccolo! Via! Mission accomplished. However, the intention of our operations will intensify. Azione proprio noiosa, eh? Ripetitiva, eh? Ahimè! Ehmè! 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 Oh ok abbiamo visto solo un uomo c'è solo una forma che questo sarebbe avvicinato Giorno 11, giorno 12 C'è una nonna, non c'è nessuna maniera, nessuna etica, nessuna honore Niente, signor Beh, dovremmo insegnare loro due C'è una nonna, maniera Ecco, siamo stati graziati, siamo stati graziati da Crash Mamma mia Grazie a tutti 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 5-4 Do state? Grazie a tutti Grazie a tutti You're gonna get burnt bitch. These fucking punks are fucking toast This town is ours. All. The dragon sent his little lizards out to play This is our turn. Trespassers get their asses trounced 6 Fessy. Let's go 2... AHHHH Here comes our captain. Last chance to fight like hell Brode your fucking asses off the field And that's how it's done son mai sapendo siamo finiti senza soldati brutta storia si stanno attaccando tutte i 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 vediamo se la possiamo vendere i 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 now be good little hostages you need to pick up the pace the authorities are inbound authorities are approaching get ready for the cops guys here we go everybody get bagging i have two bags i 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 Boom! Hold on to your balls, you're gonna love this, buddy. I gotta make some fresh fucking plans, man. There he is. Lay it on me, baby. Somebody is shopping around a data disk with an alluring price tag. Alluring. Word from the clubs, our competition wants this disk oh so badly. Hmm, I want it. I want it too. So we get involved. Hmm? Se avessero speso meno soldi per gli attori, forse il gioco veniva un po' meglio. Sì, sì, sicuramente andrà benissimo. Pallose, queste missioni di difesa del territorio sono pallosissime comunque. Che sono sempre le stesse missioni. Mamma mia. Mossi di girio. Ecco qua. Pallè. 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 Santa pazienza. Pallè. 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 we gotta hold it cons drunk ass they're on the move here they come answer the slaughter way to be team we put a fucking foot up their ass heads on here they fucking come this is my fucking turf you hear me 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 this pussy couldn't bust a fucking creep in a fruit fight occhio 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 eh vabbè ciaone questa la perdiamo Isa no oh oh perfetto vieni qua vieni qua Sì Continuiamo la nostra espansione nell'impero del male Ok Ok Ma i personaggi super deformati Ok Eh già Ok Eccoti Maglia Ma si capisce Si interrompe così Mentre stanno ancora sparando Vabbè Vabbè Andiamo a West End Se passiamo No Sì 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 Old Ok West End Sì hey make me a pinta you greasy fuck take a bar special barge take out there are no capitano scudo ciao scudo non ha funzionato attenzione per un soffio però una strage 8 soldati pezzi macello quasi tutto blu continuiamo attacco il territorio vai i'm about to kick off another attack hot dragon shit's coming our way hustle in smash these fucks and we're gone they're trying to run up the score on us and that's how it's done yeah and that's how it's done son no ma che durano pochi minuti sofferenza illimitata this is my fucking turf you hear me difondiamoci ok oh you graves get ready to battle get your hot iron baby let's melt these bitches let's let's have these fucking bastards a beast they ain't gonna walk away from and here comes captain shit whoops brood your fucking asses off the field y'all you know why we won because we're the better fucking team piano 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 one for the fucking record books right here rock k is gonna know our name now che c'è rimasto ok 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 solo difendo il suo territorio vai ok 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 27 di loro Porca miseria Mamma mia scendiamo Stiamo fregati 5 5 5 quasi 3 Scappate scappate No Bene grazie E' tutto blu che bello Ok Possiamo andare avanti Missioni secondarie che possiamo anche non fare Che sono camion Ma chi se ne frega Giovelleria Ah no questo Ok questo si deve fare A volte la storia Ehi bossman Apprecia il tempo Bermin' money Tic toc Tic toc Tic toc I'll get straight to the point I wanna walk for you No I know I wanna I wanna get a little more I am loyal Principal Tell me Clutch Can you whip a car Whip Flip Sleep away Fast car Star car NASCAR Bermin' money Ehi Clutch can do anything With any set of wheels Bossman All right you're on But you better kick it in the ass I won't let you down boss Andale Ah ok Lotto qui Bene Ok possiamo terminare St'a giornata Giorno 14 Baker Casey has retrieved information On the disc whereabouts Well that's god damn great news All right What's the move All the required information Is on the board Be aware This disc and its contents Will surely be heavily guarded We should expect strong opposition E' un gioco si chiama Crime Boss City Due epic Giochino Però sono gli attori famosi Degli anni 80-90 Kim Basinger Jack Norris Giochino Non è COD Non è COD Non vuole esserlo Però Che è successo Eeeh Casino Un po' ripetitivo Un po' tanto Purtroppo Ahimè All'inizio Se era qualcosa di carino Però insomma Lo finirò Proviamo a finirlo Dobbiamo provare A acquistare Tutta questa città Un po' difficile Un obiettivo Ma raggiungere Ci proviamo La missione l'avevamo fatta 10.000 volte Sempre uguale Oh la bomba Attenzione Dolore Tutti in fila Tutti in fila Bravi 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 Ottima deficienza Pc Pc Certo Epic Storm Pc Ma cosa c'è Sul console Credo che sia Un'esclusiva Epic Games Quei giochi Che poi Dopo Fra un mese Due mesi Lo danno in regalo Sullo store Di Epic Cioè quelle cose così Che è successo Ogni La info dice Khan Rai fuori Sir L'ha disbandato L'armi Ritratti L'ultimo Ful Con una linea Scusa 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 Cosa Scusa Baker Scusa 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 Il L'ultimo Cowboy Scusa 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 Mi fa tempo Il nostro Chuck Norris Ci sta per arrestare Non si capisce Chi vincerà Se vincerà Questo qua Travis Baker Il boss Oppure Il nostro Sceriffo Per il momento Khan è stato Tolto da mezzo Quindi Siamo Abbastanza Però Se emissioni Che ripeto Sono noiose Troppo Qualcuna interessante Ma pochissime Quindi Diciamo che non consiglio Tanto l'acquisto Poi L'ho pagato 33 euro 31 33 33 Insomma Vabbè Detto questo Difendete il territorio Questi qua Si dobbiamo difendere Se non li perdiamo Però Non Vedete Pensare Logo Even Vabbè Uno qualsiasi Logo Il problema Che queste emissioni Sono veramente Pannogna Mortale Poi ci sono Le East Ovvero Le rapine Qualcuna È carina Però I scenari Sono pochi Land war Just like The gridiron These are just The chicos No sweat Mamma mia Stanno finito con un pompazza No Bocca Bocca Come out Come out Come out we might be getting bigger but the other crews aren't getting any smaller ok, un'altra zona conquistata se ok, piano piano sta diventando un top blue vediamo che succede se questa schifezza potrà mai essere un capolavoro beh, un pezzo di no perché a questo partito sta facendo pochissima roba eccoci Let's knock them on their asses, before the cops run. Here comes our cat, who has a chance to fight like hell. See ya bitch, she wouldn't want to be ya, and that's how it's done, son. Hey, you play with fire, you're gonna get burnt, bitch. These fucking punks are fucking toast. Land war, just like the gridiron. Dragon took a shit, and he's calling it a gang. Alright, boom, I'm going to... There was these tanks at my back. I'm going to die, man. No, I'm... Pick up the ball. Their captain's charging in. Take his ass out. Down to a lone badass. And you... For a while. Yeah... Oh. No, real. Notch o � qué? ... Non ci stanno qui e lasciarci'l amare. Ma che sa bene un vers. Grazie a tutti 27 di loro Mamma mia 22, 21 19 19 20 21 22 24 25 25 25 25 25 26 26 26 27 28 28 29 30 29 29 30 30 31 31 31 32 32 33 33 31 Mamma mia sempre più difficile Ecco lì T7 T6 Non possiamo riuscire Se moriamo è finita Ma porca Ma porca 21 20 19 18 16 17 19 19 19 19 19 20 20 20 20 20 20 20 20 21 20 20 20 20 20 20 20 20 20 21 21 22 20 20 21 22 22 23 23 23 23 24 24 25 25 25 25 26 26 25 25 25 25 26 26 29 29